Buongiorno, sono Rino Vallone. Volevo presentare un argomento estremamente importante sulla necessità di purificazione per continuare ad essere allineato su, l'evoluzione. Il nostro corpo fisico è una meraviglia assoluta, straordinaria, e immaginate che alla nascita arriviamo con tutto un organismo impressionantemente programmato per funzionare in un modo determinato. E nessuno si chiede da dove viene questo programma, che cosa fa, che tutto miracolosamente in un sistema così complicato funziona in un modo così straordinario. Allora direte sì, ma alcune volte ci sono bambini anormali, ci sono bambini con problemi. Sì, alcuni computer, alcuni corpi fisici hanno dei difetti. E allora abbiamo questo esempio straordinario adesso del computer. Alcuni computer creati in un modo sempre più sofisticato dagli esseri umani, quando vengono consegnati hanno dei difetti e bisogna essere rimandato al venditore, al programmatore o al fabbricante per recuperare, perché l'informazione è stata leggermente deviata o sbagliata. Allora, chiaramente, salvo questi casi particolari, è una meraviglia assoluta, fondamentale, straordinaria. Non possiamo mai meravigliarci sufficientemente di che cosa ci viene regalato con un corpo fisico. Una delle altre cose straordinarie è che non ci sono due esseri umani uguali. È una cosa assolutamente pazza, impensabile. Perciò, perché noi qua sulla Terra, quando creiamo per esempio, automobile o computer, facciamo un esempio e dopo lo moltiplichiamo all'infinito. Invece, il corpo umano è un esempio moltiplicato all'infinito di quale nessuno è uguale. E capite che c'è una differenza fondamentale fra i computer con quali adesso comunichiamo e il corpo umano, che lui non è mai uguale, funziona secondo i parametri uguali, ma non ha mai la stessa busta, la stessa altezza, gli stessi colori. È qualcosa di totalmente straordinario. Allora, il problema è che riceviamo un computer, alcuni saranno scandalizzati di vedere che il corpo fisico umano può essere comparato a un computer, ma è una macchina cosmica, un corpo fisico, che viene alimentato dalla forza di vita dell'universo. E funziona e noi non sappiamo niente di come in realtà funziona il corpo umano, qual è l'energia che lo muove. E questa energia la tradizione orientale l'ha chiamato prana. La luce divina, la luce dell'universo viene condensata in particelle subatomiche e questo alimenta permanentemente il corpo fisico in energia, in forza di vita. Il problema è che questo corpo facciamo come se i dati che riceviamo all'inizio sono definitivi e la gente continua a funzionare con il programma di base senza cambiare niente a questo programma. E allora
con il tempo questo programma viene a saturare completamente. Troppe informazioni, troppo peso, troppo fardello, e il computer, quando è sovraccaricato, rallenta. E allora l'essere umano, il corpo fisico, rallenta. E a un certo momento non ce la fa più, comincia come il computer a avere dei blocchi, non si accende più, questa è la malattia, bisogna andare a riparazione, questo è il medico, torna e si sente che sta arrivando in fine di vita. E tutto questo per l'eccesso di carico, perché non sappiamo assolutamente pulire l'informazione che c'è in noi. E allora tutto passa dalla pulizia, non c'è niente più importante della pulizia. E che cos'è la pulizia? La pulizia consiste nel fatto che tutto ciò che non ci serve lo buttiamo per fare nuovo spazio nel nostro computer e poter caricare altri livelli di informazione. E che cosa non sono inutili? Sono inutili tutti i livelli di informazione che ci fanno perdere energia. E che cosa ci fa perdere energia? Sono chiaramente tutte le emozioni di tristezza, di depressione, di rabbia, di odio, di rancore, di inferiorità, di senso di colpa e e che producono anche dei pensieri equivalenti, preoccupazione, ansietà, depressione, Tutto questo è totalmente inutile, viene caricare il nostro computer, va a rallentare completamente il meccanismo del computer e a un momento lo va a bloccare completamente. E allora la maggior parte della gente, essendo completamente incapace di pulire e non immaginando neanche che è possibile pulire, è possibile rinnovare, è possibile, diciamo, fare sempre più spazio nella memoria del nostro computer, e questa è una cosa, più facciamo spazio, più possiamo mettere nuovi programmi. Allora, negli strumenti di meditazione Merkava Matrimandiri impariamo a fare sempre più spazio, impariamo a mettere al posto dei vecchi programmi obsoleti nuovi programmi che corrispondano un'apertura progressiva a tutti i livelli di memoria depositato nella coscienza collettiva, e che la tradizione orientale ha chiamato la cronica akashica, e cominciamo letteralmente a mutare il nostro livello di memoria e poter recuperare l'integralità delle memorie depositate nella creazione. E là letteralmente il paradigma in quale viviamo, la realtà in quale siamo manifestati comincia a cambiare completamente. È un'avventura fantastica, meravigliosa, straordinaria, e tutto, assolutamente tutto, passa dalla pulizia, la purificazione, la liberazione di tutto ciò che rallenti il nostro livello di coscienza, che rallenti il nostro livello di vita, che rallenta la nostra capacità di unione con l'universo, con il tutto, con la forza di vita.